Der Gondelfahrer, il gondoliere, parole per traghettare la mente, scelte lette interpretate per voi da Angelo Callipo, le parole più belle che possiate immaginare. E quando tornerai? Se lo farai? Cosa troverai di me? I calcinacci del sisma, l'incrinatura nelle pareti, stanze fuori sede, alberi marciti alle radici, fiori bassi nel suicidio estivo e l'erba che ha dimenticato di crescere. Troverai forse questo quando tornerai e se. Grazie a tutti. Grazie a tutti.